su le mani su le mani aiuta aiuto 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 mezzo aiuto dai quaglia non forzar non hai in bugarte su le mani su le mani mut vai vai solo solo fedi ma fallo che fallo cambiare amici un palo del genere vedo che il cuore che non che arrivano a me dai bing piano piano fuori case fai molto si dai difesa dai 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 bravo fedi dai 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 No, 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 siamo giusti Sì, sì, davvero Piano, dalla via Piano, dai difesa Vai, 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 campo, campo Sì, sì, bravo Muzzi Cimeloci in attacco Piano Carveglia Piano partito Siamo troppo ori alti Sì, vedi Su, le mani Ti ho buoni, Buttai Passiamo adesso dai blocchi, Buttai, dai, sveglia Scarica, scarica Abbiamo da buttarsi dentro È fisico Taglio, taglio al centro Palle Scarico ancora Penetra scarica Spegna il pallo, spegna il pallo Spegna il pallo Vieni, vieni Vai, sveglia Sveglia, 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 sveglia Sveglia, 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 sveglia Buona, buona, buona Uno, uno, uno Chiudo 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 Vai, vai, vai Ruba, ruba Senza fallo Posta, posto εια Buona, buona Vai, vai, vai 10 ore per fare un passaggio Bravoli ho fatto bene dai Tira Fede Sì Fede Sì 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 No target La sigla è una mano lì Gira, gira, gira veloce Dai dai fare male questa bala Non tenere la ferma No Sì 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 Buona, buona, buona Buona, buona Buona, buona Molto, buona Molto bene la alta No Sì Hoppo No No Sì Sì Fizz da sopra Quattro! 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 Non pressa! Quattro! Cambio! Cambio! 56 minuti tirassiola dai! Ah, topo! Testa! Vai! Vai! L'8! L'8! Tegai l'8! Tegai l'8! Si, ma tu devi spingere un uomo un po' Ritiamo in difesa! Tegai l'8! Vai! Vai! Oh! Nostra! Sua! Sua! Aspetta, aspetta! Ti metto al lato! Fai big! Su le mani! Oli! Sta a cercare la bala! Vai! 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 Niente fallo! Dai! Vabbè dai! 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 Veloci! Dai! Táchela! Nooكل! Oh, no! No, basta! Cassini! Cassini! No! Un minuto! No, basta! No, da guarni Hmm Pesa, Veloci dai! Astrum, stessa! Ma Direi inattacione! dai veloci vai Olli portala Olli fate far fallo buono buono aiuta ancora piccarolo l'occhio cambia dai una maa Olli un secondo porta dai oh Nubo Nubo metto in mood metto in mood dai Nubo alza col tempo tira fuori a chiesa dai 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 pari sopra bravo Fedi bravo Fedi porta vai vai dai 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 sveglia dai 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 la mia però sempre fare così quando si fa la balla dai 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 calma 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 due tre passaggi dai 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 calma calma due tre passaggi dai dai ha capito il tabellone anche il camestro bravo cambio la prossima dai dai aiutalo aiutalo aiuta bravo calma calma due dai put*** che tre falli dai dai aiuta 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 vai ma che sbrassa sempre wow 30 secondi calma 30 30 20 20 20 20 20 20 20 20 10 7 2 no bravo bravo 3 3 3 3 3 3 4 4 5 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 6 10